grazie fa un caldo pazzesco qui grazie mille e questa era oro questa canzone a cui voi avete attribuito tanto successo c'è un'altra canzone quella che voglio cantarvi adesso che si sicuramente è andata molto bene tutto quanto l'ho presentata ad un Sanremo un paio di anni fa questa canzone però forse ho commesso un errore ho commesso un errore nel senso che non ve l'ho presentata proposta così come voglio presentarvela adesso nella sua vera veste nella sua con tutta la sua visceralità con tutto il suo trasporto ve la voglio presentare così grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille grazie mille Grazie a tutti. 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 E tu che, Dove vai? E tu vai? Grazie a tutti. E tu, Grazie a tutti. E tu, E tu, E tu, E tu, Do, Do you feel my love? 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 Do you feel my love?